Tu abbia un livello fuori dai limiti, spero di diventare come te Ghost, basta giocare tanto Dai, la fra... Mi distraggo Mai parlare del telefono quando si lenda Guarda la chat, ci chiamano in tutti i palazzi Deve essere due È mortale quella break, però, eh C'è giù che c'è sopra il calcio No, non c'è Ciao Uuuuh Uuuuh, ma un cheatà Ma l'aspettavo che uscisse, non mi aspettavo che uscisse, maledetta Anzi, GG E Che maledizione a me era wingman Il mio manager è una delle persone più simpatiche su questo pianeta Ve lo giuro Fatti quelle battute che mi spezzano troppo Mi scherzando che ho preso il drone, sei serio? Miglior peggior grapple infailato della storia E tu da dove cazzo sei arrivata? Scusa di me Scusa di me Arrivederci C'è questo quanto bestemmia adesso C'è questo quanto bestemmia Mio ho detto che quello bestemmiava E' una longa Siamo usciti Mio È serio That's it Ma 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 sono finito in mezzo a due team Dai Avanti il prossimo Questa è la cazza Abbiamo brisciutti, salami Meduse Funghi E crostacei E lo credo bene Impressato non che credo Quanto godo Quanto godo Quanto godo Good job Good job Good job Sì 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 Sì